Siamo i custodi di un ambiente dalla tradizione millenaria, ospiti discreti di una terra antica. La nostra storia nasce dall'amore per la terra e i suoi frutti. È il nostro amore che ci sveglia all'alba e ci fa finire tardi la sera. È un patto con la natura, la terra che sporca le mani, il lavoro che alimenta la vita, le foglie stanche in autunno, la pioggia forte d'inverno, il sole caldo in estate, l'argento delle foglie di olivo, il dolce tepore delle cortecce, l'intenso profumo dei campi, è la natura che esplode con la sua bellezza. Il nostro olio, forte come l'amore, armonioso come un canto, è il frutto della nostra terra, il cuore della nostra storia.